Dunque, ti hanno bocciato all'esame di guida? Mago del volante! Ridere dei tuoi insuccessi ci fa sentire molto meglio con noi stessi! Va tutto bene, Robin. Un sacco di gente viene bocciata all'esame di guida. Qualcuno potrebbe dirmi chi è quella strana ragazza? Sentite, io sono un grande pilota, solo che non ho mai sopportato gli esami. L, R, alligatore e macchia confusa. La cosa buona è che posso ritentare l'esame finché non lo passo. E lo passerò di sicuro, perché io sono il mago del volante! Non lo passerà mai, dico bene? Dici bene. L'ultima volta forse ero un po' emozionato, ma ora sono pronto! Li sente questi? Sembrano degli... Questa direi che... Ok, ok, niente detrazioni. Questa musica è orripilante. Vale una detrazione. Soltanto tre secondi in aria. Detrazione. Avevo chiesto di girare al reparto cereali. Lo so, un'altra detrazione. Ci vediamo per un'altra prova davanti al casino. Davanti alla zecca di Stato. Alla fine dell'arcobaleno. Ti dispiace dirmi chi sei? Siamo andati a scuola insieme? Somigli molto a mia cugina. Eravamo nello stesso ristorante ieri. Ehi, quello è Robin? Sì, doveva vedersi con quell'head, il suo istruttore esaminatore. Davanti a una gioiellerina. Non so perché. A quanto pare guida lui durante la fuga. Sicuramente Robin non lo sa di essere complice di una rapina. Ed è per questo che va avertito. Chiunque tu sia. Che ci fanno qui? Vogliono prendermi in giro. Scommetto stanno dicendo non ha superpoteri e non sa guidare. Ora vedranno. Gira pure a destra. Chiudi il becco. Da qui conduco io. Questa è il becco. Oh, no!